Sui monti, coi pastori, anni antichi sprofondati nella notte, unici numeri, i numeri delle pecore e delle stelle. Le donne erano rimaste giù a valle, ad accudire la madre, ai bambini al campo di grano, alla brocca e all'unica capra. Qui s'udiva lo stridio del ramo scuro che cresce, il crepitio della peluria che esplode sul tube dei pastorelli e nelle ascelle. Innumerevoli insetti sciamavano e ronzavano attorno ad ogni stella. Campanacci di becchi aprivano nuovi crateri sulla luna. Grossi animali s'accoppiavano tutta notte in un impeto sismico e studivano i mucchianti ordini di Dio alle sue creature, finché ai primi albori sovrastava indomito il flusso del fiume che ruzzolava giù fino in mezzo al mare ad pino, foglie, sperma, rame, bastoni, cornacchie morte. Le statue si destarono a mezzanotte, sbattevano le ciglia, il sangue scorreva nelle loro vene di marmo, il marmo s'arrossava e usciva vapore da ogni poro. I boscaioli, crac, crac, tagliavano alberi giganteschi e li spingevano giù per la discesa. E tutti gemevano, civette, lupi, farfalle, per il grande ingravidamento. Ma tu leggevi le tracce del tempo e della sorte sullo scheletro di una foglia di platano. E non lo confessasti né a tua madre né al passero. Incidevi fuori sulla canna e trasformasti in suono la parola, così che parlasse conservando il suo segreto, perché le radici sono rettili sottoterra e fiori a sei ali in aria. Questo talismano che porta al petto il mago trimillenario, umido suono di grano, il fermo del popolo, bada di non abbandonarlo anche quando scendi in città, che non ti mangino il cuore, la lingua, gli ingranaggi estranei, perché questa patria non ha altra proprietà che castelli, che il tuo canto. Ritornavamo spesso su questo punto, non sono memorie, disse io, di alte catene montuose che guardano il mare. Sangue del melo e della pietra, e il sangue e il canto della tortora, la sterminata santità del corpo. Quando spezzi un ramo di fico, scorre latte denso, ti si appiccicano le dita, si uniscono. Come tenessi una presa di sale da mettere sul pane, o ti apprestassi a farti il segno di croce prima di andare a dormire. E senza volere Alecos si fece il segno della croce e ci guardò stupiti. Poi le ragazze se ne andarono indispettite, senza alcun motivo. Entrarono nella stazione, pagarono da sole il biglietto, aspettarono il treno e Persefone disse: tornerò laggiù. L'estate
è ormai finita. Uno zingaro teneva due lepri uccise, una per mano. Il loro sangue nero si era raggrumato tra i denti. Il mendicante cieco suonava la fisarmonica, mormorando una vecchia canzone. Io, disse Jane, ti conserverò il cappello di paglia fino a quest'altra estate. Allora una ragazzina gli si avvicinò, tenendo fra le mani un grande cesto colmo di uova d'anitra. Ed improvviso una luce bianchissima inondò ogni cosa: gli scalini, il lastricato, i binari, perfino gli occhi del cieco. Dietro i vetri del treno appena giunto splendevano visi e mani di operai. E in un vagone splendevano altri visi bianchi insieme ad ali bianche sollevate. E allora, in questa luce bianchissima, le due lepri saltarono dalle mani dello zingaro, scosciando via tra i piedi del capo stazione. Thank you.